Meninos, venham aqui. Amém. Facciamo um applauso più caloroso, ragazzi. Pode subir, gente. Vamos subir aqui. Olha só, quantos jovens lindos. Guardate che bella questa squadra. I nostri ragazzi missionari. Sono 11 di loro che sono qui con noi in questi giorni e noi siamo talmente felici perché a maggio abbiamo avuto una squadra con noi, loro sono stati 30 giorni con noi e in quella squadra di maggio sì, c'era Duda, che si ricorda di Duda che è venuta e ora Duda è venuta guidando questa squadra di adesso. E noi siamo molto grati perché loro sono piccolini, ma sono infuocati dalla presenza di Dio. Sono pieni di fuoco e stanno infuocando questa generazione. Noi siamo talmente felici per la loro vita, veramente. Io voglio dare occasione, vieni qua Duda, vieni a condividere un po' con noi, voglio presentare la squadra. Ciao ragazzi, io sono Duda, sei un piacere ritornare a casa. Haseine. Finito il mio italiano. Vai. É um prazer voltar aqui de novo depois de 6 meses. È un piacere tornare qua dopo 6 mesi. E agora cuidando dessa galera junto com o Ericles. Adesso insieme a questa squadra, insieme a Ericles. E sim, é para apresentar os nomes? Sim, pode apresentar. Essa é a Conce. Questa è Conci. Concetta para você. Concetta, qui in Italia. Eliel. Lia. Ana Maria. Agnes. Giuseppe Luca. Olivar ou Oliva. Bruno. Yeah. João Pedro, Giovanni, John e Steph Comé Ericles. Somos de vários lugares diferentes do Brasil. Siamo di diverse parti del Brasile, mas com um só coração. Ma con un solo cuore. Trazer a mensagem do Senhor para essa nação, Portare Itália. il messaggio del Signore per questa nazione. No Brasil nós tivemos uma palavra. In Brasile abbiamo avuto una parola que nós seríamos as brasas. Che noi saremmo stati dei carboni. Não somente nós, mas todos vocês como brasas para essa... Sim, brate. Não só nós, mas todos vocês como brasas para a Europa. Non solo noi, ma anche tutti voi siete delle braccia per l'Europa. Então, profeticamente, nós declaramos que vocês vão sair desse lugar. E profeticamente dichiariamo che voi uscirete di questo posto. Para todos os lugares da Europa e do mundo. E andate da tutte le parti dell'Europa e il mondo. Como brasas vivas. Come braccia viventi. Para incendiar muitos outros lugares. Per incendiare tanti altri lugares. Luoghi. Amém. Posti. E é isso, estamos aqui para servir vocês. E questo, siamo qui per servirvi. Vamos embora já segunda que vem, na outra. Lunedì della settimana prossima dobbiamo tornare. Mas estamos aqui para o que vocês precisarem. Ma siamo qui per servirvi. Sì. Bello. Vittoria, vieni qui, per favore. Questa sono nostra maglietta. Brava. Ciao, queste sono le magliette che hanno fatto i ragazzi. Guardate come sono belli, giratevi ragazzi. Guardate che belle magliette. Aspettate. Ok, così si vede meglio. Ok, guardate che belli. Loro saranno lì fuori a vendere le magliette e ci tengo a precisare che ogni singolo centesimo che voi starete investendo praticamente in questa squadra servirà appunto per benedire la vita di questi ragazzi. Il costo sarà di 20 euro e voi finito il culto potete andare fuori e investire in questa squadra acquistando una maglietta, ok? Ragazzi, di nuovo guardate quanto sono belle queste magliette. Grazie Vittoria. Grazie ragazzi, obrigado gente, muito obrigado.
Loro, guardate quanto è meraviglioso, perché questa scuola che hanno fatto in Brasile è una scuola che ha la durata di 5 mesi, e l'ultimo mese è il pratico che noi riusciamo, no? La parte pratica, e loro devono andare da qualche parte, ovviamente guidati dallo Spirito Santo. Sono in piccoli gruppi che sono inviati, a volte a Portogallo, a volte in Giappone, a volte in Italia, a volte anche nelle parti del Brasile, per praticare ciò che hanno imparato in quella scuola. È una scuola di preparazione esattamente per giovani che vogliono scoprire la loro chiamata. E è così bello perché tutti che sono qua hanno pagato un prezzo in tutti i sensi per essere qua, hanno tolto dalla loro tasca quello che dovevano togliere per pagare il biglietto, pagare le spese per stare qua in Italia e condividere quello che ha nel loro cuore. Quindi le magliette che sono fuori, come ha detto Vittoria, non è soltanto un pagare 20 euro, ma anche investire nella loro vita in questo periodo che sono qui con noi. Amen? E è questo, grazie ancora. E stavo ricordando che a gennaio, a gennaio abbiamo anche un gruppo di ragazzi che stanno partendo per il Brasile per fare una scuola. Questa è una scuola con un tempo molto più piccolo, 21 giorni. 21 giorni di poco ma potente, per preparare anche i nostri ragazzi qui. Amen. Dio vi benedica. Prendi il mio Shuri. Buonasera a tutti. Alleluia. È un grande piacere veramente per noi avere questi ragazzi insieme a noi in questi giorni. È un grande onore perché loro stanno facendo dei grandi investimenti nelle nostre vite. Perciò io condividerò una cosa oggi che ho anche sentito di condividere in portoghese. Ho chiesto al pastore Giuseppe di fare la traduzione per me, in modo che anche loro possano capire 100%. Sai, in questi giorni, esses dias eu tenho ouvido a voz de Deus. In questi giorni ho ascoltato la voce di Dio E digo para vocês que não tem sido fácil ouvir a voz de Deus. e vi dico che non è stato facile ascoltare la voce di Dio, Porque entre a voz de Deus e o nosso coração existem muitas conquistas. perché tra la voce di Dio e il nostro cuore esistono molte conquiste, Existem sentimentos, necessidades, esistono sentimenti, necessità, paixões, passioni, desejos, ambições. desideri, ambizioni. É por isso que muitas vezes é muito difícil ouvir a voz de Deus. E per questo molte volte è molto difficile ascoltare la voce di Dio. É muito fácil sermos guiados pelas nossas vozes, È facile essere guidati dalle nostre voci, mas quando nós queremos ouvir verdadeiramente a voz de Deus, ma quando veramente vogliamo ascoltare la voce di Dio é necessário sairmos de cena è necessario uscire dalla scena e permitir que Jesus seja o protagonista da situação. e permettere che Gesù sia il protagonista della situazione. Você hoje deseja que Jesus seja o protagonista da tua vida? Oggi tu desideri che Gesù sia il protagonista della tua vita? Eu não fiquei convencido, não. Non ho tradotto bene forse, non sei convinto. Tu lo vuoi che Gesù sia il protagonista della tua vita? Scusa, ho sbagliato io la traduzione. Eu vou pregar essa mensagem muito emocionado hoje, Predicherò questa parola molto emozionato oggi, porque eu tenho entendido o que Deus quer. perché io ho capito quello che Dio vuole. Ele me deu ultimamente uma palavra que colocaria um exército de homens ao meu lado. Ultimamente lui mi ha dato una parola dicendomi che avrebbe collocato un esercito di uomini al mio fianco, E eu lembrei muito de Elias, e mi sono ricordato di Elia, de outros homens que tiveram necessidade de alguns homens fortes do lado. di altri uomini che hanno avuto la necessità di avere altri uomini forti al proprio lato. Elias passou um momento da vida dele onde ele pediu a morte. Elia ha passato un tempo nella sua vita nel quale lui ha chiesto la morte. Ele entendeu que na mente, na alma dele, ele estava sozinho. Lui nella sua mente, nella sua anima ha capito che era solo.
E Deus falou, você não está sozinho. E Dio gli ha detto, tu non sei solo. Se você quiser morrer, você pode até morrer. Dio gli ha detto, se tu vuoi morire, puoi anche morire, Mas é tempo de fazer discípulos. ma è tempo di fare discepoli. Nós estamos vivendo em um tempo onde é necessário construir pessoas Noi stiamo vivendo un tempo nel quale è necessario costruire persone que possam amar Jesus che possono amare Gesù acima da própria vida. sopra la propria vita. E Deus me deu essa mensagem E Dio mi ha dato questo messaggio com esse tema. con questo tema. Secondo Dio, come deve agire la Chiesa? Eu estava me perguntando, Senhor, por que é tão difícil agir com a igreja? Mi sono chiesto, Signore, come mai è così difficile agire con la Chiesa? Porque muitas vezes a nossa vida já é um peso. Perché molte volte la nostra propria vita già è un peso. Aqui na Itália, por cultura, muitos dos italianos se lamentam. Qui in Italia culturalmente molti italiani si lamentano. Se eu falo com 10 italianos, Se io parlo con 10 italiani, não os nossos irmãos aqui, non i nostri fratelli qui, mas aqueles que vão se converter aqui, ma quelli che si convertiranno qui, quando eu pergunto como é que você está, gli chiedo come stai? não parliamo neanche. Ele fala, não, Ne fallamos. nem vou falar nisso não. No, non possiamo né parlarne. E quando eles começam a falar, as primeiras palavras são problemas. E quando iniziano a parlare, le prime parole sono problemi. Isso para pessoas que não conhecem Jesus é maravilhoso, que é normal. Questo per le persone che non conoscono Gesù è normale, Mas para a igreja isso não é normal. ma per la Chiesa non è normale. As pessoas no mundo podem falar mal um dos outros. Le persone nel mondo possono parlare male une degli altri, Vão falar palavrão, vão amaldiçoar as pessoas. diranno parolacce, malediranno le persone, Mas nós não podemos fazer isso. ma noi non possiamo fare questo. Nós vivemos em um percurso ao contrário do mundo. Noi viviamo in un percorso contrario al mondo. Nós pensamos de forma diferente do mundo. Noi pensiamo in un modo diverso dal mondo. É necessário nos tornarmos luz para o mundo. Dobbiamo diventare luce per il mondo. E qual o papel da igreja hoje? E qual è il ruolo della Chiesa oggi? Esses dias alguém me falou, pastor, as maiores igrejas de Nápoles estão vindo para Sant'Antimo. In questi giorni mi hanno detto, pastore, le più grandi chiese di Napoli stanno venendo a Sant'Antimo. E eu ouvi alguns outros pastores que diziam, estavam procurando locais aqui em Sant'Antimo. E ho ascoltato altri pastori che stanno cercando un luogo qui a Sant'Antimo Para colocarem as igrejas deles aqui também. per mettere anche loro chiese qui. Aí essa pessoa disse assim, mas pastor, você não tem medo? E questa persona mi ha detto, pastore, ma non hai paura? Eu disse, quem tem medo é o diabo. Ha detto, chi ha paura è il diavolo. Não eu quero que as pessoas se convertam. No, io voglio che le persone possano convertirsi. Esse é o tempo do avivamento nessa região. Questo è il tempo del risveglio di questa regione. É. Vamos ver a primeira coisa aqui que vamos entender hoje. Vediamo la prima cosa che capiremo oggi. Aonde está a igreja aqui nesse papel? Dov'è la Chiesa in questo foglio? Onde é que está a igreja aqui? Dov'è la Chiesa qui? Vai. Romani 12:5. Così noi che siamo molti siamo un solo corpo in Cristo e ciascuno per la sua parte siamo membra uno degli altri. Eu coloquei alguns versículos para ser muito claro para nós. Io ho messo qualche verso per essere molto chiaro per ognuno di noi Sobre o ponto de vista do apóstolo Paulo sobre a igreja. sul punto di vista dell'Apostolo Paolo per la Chiesa. Esses dias eu machuquei os meus dedos aqui na porta da igreja. In questi giorni mi sono fatto male le dita sulla porta della chiesa. Praticamente eu não perdi as cabeças por um milagre, né? Praticamente non mi sono spezzato, non ho perso le punte delle dita per miracolo. Mas eu vi que quando elas estavam machucadas, Ma io ho visto che quando erano ferite elas começaram a cair. hanno iniziato a cadere. Era quando se tivesse torado, né?
È come se fosse scoppiato. E a parte que foi cortada fora, E la parte che è stata tagliata ela vai começar a morrer naturalmente. muore naturalmente. O corpo, ele foi criado para viver junto. Il corpo è stato creato per vivere insieme. Perguntar para Fabiana aqui. Voglio chiedere a Fabiana Se você pudesse cortar uma parte do seu corpo que você não usa, se potessi tagliare una parte del corpo che tu non usi, o que você cortaria? cosa taglieresti? I capelli. Nada. Niente. Tudo faz parte de uma conexão. Tutto fa parte di una connessione. Até a parte que parece não ter nenhuma função importante, Anche quella parte che sembra che non ha nessuna funzione ela é importante importante para o organismo inteiro. è importante per l'intero organismo. Então, o que nós vamos aprender hoje vai fazer com que nós, a partir de hoje, E allora quello che noi impareremo oggi farà sì che ognuno di noi, a partire da oggi, possamos ver essa igreja como nosso corpo. possiamo vedere questa Chiesa come il nostro corpo. Significa a minha responsabilidade com Deus. Significa la mia responsabilità con Dio. Se Jesus Cristo é a cabeça, Se Gesù è la testa, nós somos o corpo. noi siamo il corpo. Nós temos funções específicas da cabeça. Noi abbiamo delle funzioni specifiche dalla testa. Sozinhos nós não somos igrejas, Da soli noi non siamo Chiesa, ok? ok? Sozinhos nós vamos morrer, Soli noi moriremo, ok? ok? Dio ha collocato ciascun membro nel corpo come ha voluto. Existe um desejo de Deus na formação do corpo. Esiste un desiderio di Dio nella formazione del corpo. Alguns anos atrás, eu tinha um problema muito sério com o meu nariz. Io qualche anno fa avevo un problema molto serio con il mio naso E quando eu cheguei na Itália, e quando sono arrivato in Italia, no aeroporto, nell'aeroporto, eu conheci um italiano ho conosciuto un italiano que ele tinha o nariz 3 vezes maior do que o meu. che aveva il naso 3 volte più grande del mio E ele falava com tanto amor do nariz dele. e lui parlava con tanto amore del suo naso. Eu disse, Senhor, eu já fui curado no aeroporto. Ho detto, Signore, tu già mi hai guarito all'aeroporto. Eu não sei se você tem problema com alguma parte do seu corpo, Io non lo so se tu hai problema con qualche parte del tuo corpo, mas eu quero dizer que a Bíblia nos ensina que cada parte do nosso corpo foi um desejo de Deus. ma io voglio dirti che la Bibbia ci insegna che ogni parte del tuo corpo è stato un desiderio di Dio. Significa que você que hoje faz parte de um corpo, de uma comunidade, Significa che tu oggi fai parte di un corpo, di una comunità vai ter pessoas que você vai amar nessa comunidade. e ci sono persone che tu amerai in questa comunità E vai ter pessoas que você não vai amar tanto. e ci sono delle persone che tu non amerai tanto. Vai ter pessoas que você não vai querer ter comunhão com ela. Ci saranno delle persone che tu non vorrai neanche avere comunione con loro. Vão ter pessoas que você não vai querer ter confidência com Ci ela. saranno persone che tu non vorrai confidenza con loro. Mas não significa que você tem que cortar ela do corpo. Ma non significa che tu devi tagliarle dal corpo. Não significa que você tem que abandonar ela da sua vida. Non significa che devi abbandonarle dalla tua vita. Não significa que você tem que ter raiva dela. Non significa che devi avere rabbia di esse. Eu muitas vezes chegava, meu Deus, por que esse nariz tão grande? E molte volte dicevo, Signore, perché questo naso è così grande? E quando eu entendi o sentido do corpo, E quando io ho capito il senso del corpo, eu comecei a valorizar cada parte do meu corpo. io ho iniziato a valorizzare ogni parte del mio corpo. Eu comecei a valorizar cada membro do corpo de Cristo. Io ho iniziato a valorizzare ogni membro nel corpo di Em Cristo. 17 anos, não pensem que nós não passamos luta dentro do corpo. In 17 anni non pensare che noi non abbiamo passato delle lotte all'interno del corpo. Já me apontaram a pistola, Già mi hanno puntato una pistola, faca, coltello, me jogaram panela, mi hanno giocato delle pentole, me, tirato, me ameaçaram de morte. mi hanno minacciato di morte E eu tive que orar, e io ho dovuto pregare porque as pessoas depois voltavam para a igreja. perché le persone dopo tornavano in chiesa. Isso é incrível, gente. Questo è incredibile, Só a misericórdia de Deus. solo per la misericordia di Dio. Tinha pessoas que diziam, mas pastor, o senhor é muito C'erano persone che dicevano, pastore, tu sei molto... besta.
Come si dice? No, stupido. Não só eu, mas Marcela também. Non solo io, ma anche Marcella. E a gente teve que viver muito isso E abbiamo dovuto vivere molto questo para aprender. per imparare. Me lembro que uma vez eu estava orando pedindo para que Deus matasse uma pessoa. Una volta io stavo pregando chiedendo che Dio uccidesse una persona. E quando eu comecei a orar e comecei a chorar para Deus matar, E quando ho iniziato a pregare e piangere affinché Dio la uccidesse, no fim da minha oração não saía mais matar. No final da oração não saía mais a palavra alla matar, fine della preghiera non usciva più la parola uccidere, mas se converter. ma convertirsi. Se converter. E Convertirsi. eu queria, mata ele. E io volevo dire uccidilo, uccidilo, Mas as palavras saíam, Senhor, que ele se converta. ma que io ele se dicevo, converta. Signore, che si converta, che si converta. Aí eu parei de orar. E io ho smesso di pregare. Então, existe coisas que nós vamos entender no percurso com ele. E allora ci sono cose che noi impariamo nel percorso con Dio, Mas o corpo é uma responsabilidade nossa. ma il corpo è una nostra responsabilità. Olha o que acontece se nós queremos crescer. Guarda cosa succede se noi vogliamo crescere. Il corpo cresce secondo l'energia propria di ogni membro. Eu preciso usar a força que Deus deu para o pastor Giuseppe. Io ho bisogno della forza che Dio ha dato al pastore Giuseppe. Eu preciso usar a força que Deus deu para Lucas. Io ho bisogno di usare la forza che Dio ha dato per Lucas, Para Lucia, a Lucia, para Fabiana, para ogni parte do corpo. per ogni parte del corpo. Se eu quero crescer como família, Se io voglio crescere come famiglia, eu preciso ser inteligente io ho bisogno di essere intelligente para crescer com o corpo. per crescere con il corpo. Porque se eu cresço sozinho, eu já estou morto. Perché se io cresco da solo, io già sono morto. A palavra que o Senhor colocou no meu coração La parola che Dio ha messo nel mio cuore é que daqui a poucos anos nós vamos ter muitas igrejas aqui na è Campanha. che da qui a pochi anni avremo molte chiese qui in Campania Que muitas vão nascer de nós, e molte nasceranno da noi, outras nós vamos cuidar de muitos pastores altre noi ci prenderemo cura di molti pastori que estão sem o corpo. che stanno senza corpo. Essa foi a palavra que o Senhor me deu. Questa è stata la parola che Dio mi ha dato. Se nós aprendermos a nos tornar um corpo forte, Se noi impariamo ad essere un corpo forte, nós vamos sair com a missão queimando dentro do nosso coração. essa noi noite. usciremo con una missione bruciando nel nostro cuore questa sera, Porque a missão é nossa. perché la missione è nostra. Você pode dizer assim, eu tenho essa missão. Tu puoi dire io ho questa missione? Quem tem certeza que tem uma missão de Deus? Chi è che ha la certezza che è una missione di Dio? Ok. Ok. 1 Corinzi 12:21, l'occhio non può dire alla mano non ho bisogno di te. Se nós temos essa convicção que somos chamados e separados por Deus, Se noi abbiamo questa convinzione che siamo stati chiamati e separati da Dio, todas as pessoas fazem parte do nosso crescimento. tutte le persone faranno parte della nostra crescita. Quantas vezes eu já ouvi esposas dizendo, não aguento mais. Quante volte già ho ascoltato spose dirmi non sopporto più. Quantas vezes eu já ouvi maridos declarando, eu errei quando me casei. Quante volte ho ascoltato dei mariti che hanno dichiarato io ho sbagliato quando mi sono sposato. Quantas vezes eu já ouvi crentes falando, eu acho que essa não é a minha igreja. Quante volte già ho ascoltato cristiani dire io penso che questa non sia la mia chiesa. Eu não me sinto mais parte dessa família. Io non mi sento più parte di questa famiglia. Toda a exclusão, ela é pessoal. Tutta l'esclusione è personale. Nós precisamos entender algo que existe dentro da igreja. Noi abbiamo bisogno di capire di qualcosa che esiste nella Chiesa. Olha esse segundo slide aqui. Guarda questa seconda immagine. La forza della Chiesa è nella cooperazione, non nella solitudine. É normal alguém começar a se isolar. È normale qualcuno che inizia ad isolarsi.
É normal passar um problema e muitas vezes não ter força de orar, de buscar ajuda e de querer se isolar de todo mundo. È normale affrontare un problema e molte volte non avere forza di pregare, di chiedere aiuto e di voler escludersi da tutti quanti. E se você vai conversar com aquela pessoa que se excluiu de todos, E se tu vai a parlare con quella persona che si è esclusa da tutti quanti, você vai ver que na mente dela ela começa a criar fundamentos para estar sozinha. tu vedrai che nella sua mente questa persona inizia a creare fondamenta per restare da sola. Mas se você conversa com alguém que está vivendo ao contrário isso, Ma se tu parli con qualcuno che sta vivendo il contrario di questo, você vai ver que aquela pessoa ela almeja amar de Deus junto. tu vedrai che questa persona desidera di più di Dio insieme. Quanto mais ela está junto, mais ela quer estar junto. Quanto di più sta insieme agli altri, più vuole stare insieme. Porque quanto mais forte nós somos juntos, Perché quanto più forte noi siamo insieme, a energia que nós lemos antes, que, é l'energia che prometida, abbiamo letto prima, que Paulo disse que existe uma energia de crescimento juntos. che Paolo ha detto che esiste un'energia di crescita insieme. Mas é justamente isso que Satanás ele vai procurar roubar de você. Ma è proprio questo che Satana vuole rubare da te. Ele vai fazer com que você entenda que algumas pessoas não fazem parte desse corpo, Lui vuole farti capire che ci sono delle persone che non fanno parte di questo corpo, ou que você não faz parte dessa família, o che tu non fai parte di questa famiglia, ou que você casou com a pessoa errada, o che ti sei sposato con la persona sbagliata, ou que os seus filhos não prestam. o che i tuoi figli non servono, non sono buoni. São mentiras. Sono bugie. Por que são mentiras? Perché sono bugie? Olha Perché- que interessante aqui, ó. Guarda che interessante. La Chiesa è il corpo di Cristo, la famiglia di Dio, la luce del mondo. Essa daqui é a nossa missão. Questa qui è la nostra missione. Essa daqui é a nossa missão. Questa qui è la nostra missione. Os teus vizinhos esperam viver debaixo dessa luz. I tuoi vicini aspettano di vivere sotto questa luce. O teu marido, a tua esposa, os teus filhos esperam viver debaixo dessa luz. Tuo marito, tua moglie, i tuoi figli aspettano di vivere sotto questa luce. E como nós podemos classificar essa luz? E come noi possiamo classificare questa luce? Desse jeito. Così. Dio chiama la Chiesa a predicare, servire i bisognosi, consolare i feriti, insegnare la parola, pregare, intercedere, essere guidata dallo Spirito Santo. Nós estamos fazendo isso aqui como igreja? Noi stiamo facendo questo come Chiesa. De verdade, você tem hábitos de orar, de chorar, de jejuar, de pagar um preço pelos teus vizinhos, pela tua família, por essa nação? Seriamente, tu hai l'abitudine di pregare, piangere, pagare un prezzo per i tuoi vicini affinché questi si convertano? Quantas pessoas ouvem sobre Jesus no Quante teu dia? persone ascoltano di Gesù attraverso te? Quantas pessoas você convidou para vir para a igreja hoje? Quante persone hai invitato oggi per venire in chiesa? Na semana passada? E la settimana scorsa? Existe uma diferença em fazer parte de algo Esiste una differenza dal far parte di qualcosa e se tornar alguma coisa. ed essere qualcosa. A igreja é aquela que se torna igreja. La chiesa è quella che diventa chiesa, Senão nós vamos continuar religiosos. altrimenti noi continueremo religiosi. O que faz um religioso? Cosa fa un religioso? Ele vive um ritual. Lui vive un rituale. O religioso é dependente daquele ritual. Il religioso è dipendente da quel rituale. O religioso, ele não sabe pregar, ele recebe a oração. Il religioso non sa pregare, lui riceve la preghiera. O religioso, ele não sabe transferir Deus, ele espera de Deus. Il religioso non sa trasferire Dio, lui aspetta da Dio. A igreja é diferente. La Chiesa è diversa. Como é que nós vamos fazer com 200 pessoas aqui dentro, irmão? Come noi faremo con 200 persone qui dentro? Quem vai cuidar de tanta gente? Chi si prenderà cura di tante persone? Se não somos nós hoje a termos essa responsabilidade. Se non siamo noi oggi a prenderci questa responsabilità. Essas cadeiras são para as pessoas que vão vir novas. Queste sedie sono per le persone che verranno, le nuove.
Eu preciso pensar que a cadeira que eu estou sentado hoje, alguém vai se converter nela. Io ho bisogno di pensare che la sede sulla quale sto seduto oggi, qualcuno si convertirà su di essa. Eu preciso entender que esse corpo é a minha missão. Io ho bisogno di capire che questo corpo è la mia missione. Eu não posso sentar aqui e ficar assim o tempo todo esperando por alguém orar por mim para que algo aconteça. Io non posso venire qui, sedermi, stare così, aspettare che qualcuno preghi per me affinché qualcosa succeda. Eu falo hoje com a igreja de Jesus. Io parlo oggi con la Chiesa di Gesù. Isso você é igreja lá na sua casa, no seu trabalho, na sua escola. Tu sei Chiesa sul tuo lavoro, nella tua casa, nella tua scuola. Você tem que entender que você está conectado a um corpo e esse corpo tem uma missão. Tu devi capire che tu sei connesso a un corpo e questo corpo ha una missione. E a missão é pregar o evangelho. E la missione è predicare l'Evangelo. A missão é servir as pessoas. La missione è servire le persone. Esse local é um local onde a igreja ela vai se reunir somente. Questo luogo è semplicemente un luogo dove la Chiesa si riunisce, De capacitação. dove è capacitata, Mas a missão é lá fora. ma la missione è lì fuori. A nossa missão é lá fora, é trazer pessoas para cá, para dentro, para se capacitarem, para voltar para fora. La nostra missione è prendere le persone da fuori, portarle qui dentro, capacitarle affinché loro possano uscire e compiere questa missione. A tua missão não é só vir no domingo, sentar e depois ir embora e se lamentar de alguma coisa que você percebeu que não foi legal. La tua missione non è venire la domenica, sederti, tornare a casa e lamentarti di qualcosa che non ti è piaciuto. A minha missão é ganhar pessoas para Jesus. La mia missione è guadagnare vite per Gesù. Eu preciso entender que eu estou conectado a um corpo que tem uma cabeça e essa cabeça pensa em ganhar pessoas. Io ho bisogno di capire che sono connesso a un corpo che ha una testa e questa testa pensa di guadagnare vite. Atos capítulo 4 fala algo muito interessante. Atti capitolo 4 dice qualcosa di molto interessante. La Chiesa primitiva distribuiva bene a chi era nel bisogno. A igreja é uma visão aqui. La Chiesa è una visione É a comunidade. Eles juntos agora eles tinham uma missão aqui. e la comunità, ora loro insieme avevano una missione. Isso daqui foi no início da igreja, tá? Questo qui è stato all'inizio della Chiesa, ok? Jesus subiu, foi embora, deixou a missão para a igreja. Gesù è salito, se n'è andato e ha lasciato la missione alla Chiesa. O ministério estava começando. Il ministero stava iniziando Aqui eles se juntam e falam: nós precisamos fazer alguma coisa. e qui loro si mettono insieme e dicono abbiamo bisogno di fare qualcosa. E eles começam agora a vender o que eles tinham. Eles precisavam fazer algo que atirasse a atenção de toda a cidade. E loro iniziano a fare qualcosa, hanno iniziato a vendere le cose che avevano per chiamare l'attenzione di tutta la città. Um exemplo, vou dar um exemplo de Agostinho e Rita que moram lá em Casal de Príncipe. Ad esempio faccio l'esempio di Agostino e Rita che abitano a Casal di Principe. Salvatore e Pina que moram lá em lá. Salvatore e Pina che abitano a Castelvolturno. E de repente eles vendem tudo que eles têm. E all'improvviso loro vendono tutto quello che hanno E agora todos os amigos deles souberam que eles venderam tudo que eles tinham. e tutti i loro amici sanno che loro hanno venduto tutto quello che avevano. E o que os nossos amigos fazem? E cosa i nostri amici fanno? Eles são fofoqueiros. Sono Sim. pettegoli, grazie. Eles gostam de falar. Gli piace parlare. Não é falando mal, mas eles vão divulgar aquela fofoca. Non è parlare male, ma è condividere quello che è successo. Eles vão tomar um café com alguém e dizer: você sabe o que a Pina fez? E prenderanno un caffè con gli amici e diranno avete visto cosa ha fatto Pina? Rapaz, o Agostinho, depois de mais de 60 anos, vendeu tudo que ele tinha. Ragazzi, Agostino dopo 60 anni ha venduto tutto quello che aveva. E você sabe o que ele vai fazer agora? E tu lo sai cosa farà adesso? Ele vai pregar o evangelho. Predicherà l'Evangelo. Toda a cidade agora vai saber que eles venderam tudo Tutta la città adesso saprà che loro hanno venduto tutto para pregar o evangelho. per predicare l'Evangelo. As pessoas vão vir agora para saber por que ele fez isso. Le persone adesso verranno per sapere perché loro hanno fatto questo.
E a atitude, a motivação deles vai ser honrada pelo Senhor. E l'attitudine e la loro motivazione sarà onorata dal Signore. E toda a cidade ela vai ser evangelizada pela atitude do coração E la deles. città intera sarà evangelizzata per l'attitudine di queste Eu só persone. dei um exemplo do que eles fizeram. Ho solo dato un esempio di quello che questi qui hanno fatto. E o que a Bíblia diz? Que Deus começou a acrescentar muita gente. E cosa la Bibbia dice? Che Dio ha iniziato ad aggiungere molte persone. Agora a Pina e Salvatore vão lá para a praça, lá para o meio da praça. Adesso Pino e Salvatore vanno in mezzo alla piazza. Me dá o nome de uma praça lá, Salvatore. Datemi un nome di una piazza, Salvatore, di Varcaturo. Una piazza di Varcaturo. Via Roma. O Salvatore trabalha com joias. Salvatore lavora con gioielli. Todo mundo agora lá na praça ouvindo Salvatore falar de Jesus. Tutte le persone adesso a Via Roma che ascoltano Salvatore parlando di Gesù, A primeira coisa, a primeira impressão, Salvatore ficou doido. la prima cosa che diranno, Salvatore è impazzito. Mas a loucura de Salvatore Ma la pazzia di Salvatore vai levar centenas de pessoas a Jesus. porterà centinaia di persone a Gesù. É mais ou menos isso que eles È viveram più o meno aqui. questo quello che è successo qui. É um contexto de loucura realmente. È un contesto di pazzia, realmente. Com os olhos naturais, isso é loucura. Con gli occhi naturali questo è pazzia. Mas para Deus isso é um movimento. Ma per Dio questo è un movimento. Porque Deus está chamando a igreja para fazer coisas sobrenaturais. Perché Dio sta chiamando la Chiesa a fare cose soprannaturali. Enquanto nós estamos somente preocupados com a quantidade de coisas que nós fazemos aqui dentro, Fin quando noi siamo solamente preoccupati con la quantità di cose che facciamo qui dentro, tem pessoas que precisam de nós lá fora. ci sono persone che hanno bisogno di noi lì fuori. E nós precisamos encorajar essas pessoas a encontrar as nossas células. E noi abbiamo bisogno di incoraggiare queste persone a trovare le nostre cellule. Se elas não encontram a nossa célula, Se loro non trovano le nostre cellule, as nossas células precisam encontrar essas le pessoas nostre agora. cellule devono trovare queste persone là fuori. Se os nossos líderes e discipuladores não são apaixonados por essa visão, Se i nostri leader, i discepolatori non sono appassionati per questa visione, nós estamos caminhando em uma direção errada. noi stiamo camminando in una direzione sbagliata. Nós não estamos seguindo a direção da cabeça, Noi non stiamo seguendo la direzione della testa, mas as nossas necessidades estão nos dirigindo. ma le nostre necessità ci stanno guidando. Amém? Amen? É necessário que a igreja entenda o seu papel, a sua função. È necessario che la Chiesa capisca il suo ruolo, la sua funzione. Olha só como nós precisamos fazer agora. Guarda come dobbiamo fare ora. São 4, eu coloquei 4 perguntas que são necessárias. Sono 4 domande necessarie. Chiediamoci, sto camminando con i miei fratelli o sto isolandomi? Sto usando i miei doni per edificare? C'è qualcuno che Dio mi sta chiamando ad aiutare? C'è un peso che devo condividere con la Chiesa? São perguntas importantes. Sono domande importanti. Nós todos os dias precisamos fazer isso daqui. Eu Ogni- estou usando o que Deus me deu para edificar a minha igreja. Ogni giorno devo fare questo, devo chiedermi, sto usando quello che Dio mi ha dato per edificare la Chiesa? Hoje nós temos um tempo de oração de homens aqui, quarta e sexta-feira. Oggi noi abbiamo un tempo di preghiera con gli uomini mercoledì e venerdì E Deus tem falado coisas extraordinárias através desses homens que têm orado. e Dio ha detto cose straordinarie attraverso questi uomini che hanno pregato. E nós entendemos que hoje nós estamos começando com poucos homens, E noi capiamo che oggi noi stiamo iniziando con pochi uomini, mas daqui a poucos meses nós vamos ter muitos homens orando, ma tra pochi mesi noi avremo tanti uomini pregando, porque é necessário que nós possamos entender o poder da oração. perché è necessario che noi capiamo il potere della preghiera. E quando nós entendemos a necessidade da oração, E quando noi capiamo la necessità della preghiera, algumas coisas vão começar a acontecer aqui dentro. delle cose inizieranno a succedere qui dentro. Amém? Amen? Eu
Eu vou dar um exemplo da vida de Pedro. Io ti darò un esempio della vita di Pietro, Que Pedro, ele vai ao templo onde eles se reuniam para orar lá no templo. A igreja naquele período, ela ia para o templo che orar. Pietro vai al Tempio, perché la Chiesa in quel periodo si riuniva nel Tempio per pregare, Mas dentro do templo, eles começaram a ter alguns problemas de perseguição. ma all'interno del Tempio loro hanno iniziato ad avere alcuni problemi di persecuzione. Mas isso não parou eles. Ma questo non li ha fermati, Eles começaram a orar nas casas das pessoas. hanno iniziato a pregare nelle case delle persone. Olha esse versículo, eu acredito que você já conhece esse Guarda questo versículo. verso, io penso che tu già conosci questo verso. Ma Pietro disse, io non ho né argento né oro, ma quello che ho io te lo do nel nome di Gesù Cristo il Nazareno, cammina. Quem já caminhou sobre as águas aqui? Chi è che ha già camminato sulle acque qui? É fácil ou é difícil? È facile o è difficile? Ok, essa foi a primeira pergunta. Agora a segunda. Questa è la prima domanda, ora la seconda. Quantas vezes você tentou? Quante volte hai tentato? Vieni qua, Fabiana. Racconta la testimonianza. Raccontaci com'è stato, Fabiana. Ah. Dá o microfone para ela. Dove? Dove e come? No, pastor, davvero. Perché scusate, io dico sempre, se c'è riuscito lui, ci riuscirò anch'io nel nome di Gesù. Prima di morire voglio camminare Deve sulle dire a acque. loro. Che io ci provo sempre, loro lo sanno. Hanno una forza, ma mi prendono per pazza, ma io so che prima o poi ci riuscirò. Ela tentou, declarou e vai continuar fazendo. Lei ha tentato, ha dichiarato e continuerà a farlo. O ministério não mudou a vida daquele homem. Il ministero non ha cambiato la vita di quell'uomo. A Bíblia diz que desde o seu nascimento ele tinha aquele problema. La Bibbia dice che fin dalla nascita lui aveva quel problema E algumas pessoas levavam ele para o templo, e alcune persone lo portavano al tempio, mas não para ser curado, mas para receber ajuda financeira. ma non per essere guarito, ma per ricevere l'elemosina. Agora, um dia, Pedro, que estava cheio de Deus, Ora un giorno Pietro, pieno di Dio, que missionário como muitos de nós, não é que tem muita grana, che era missionario come molti di noi non ha molti soldi, ele disse, cara, eu estou sem dinheiro, lui disse mi dispiace, sto senza soldi, mas eu tenho algo que vai mudar a tua eternidade. ma io ho qualcosa che cambierà la tua eternità. Quantas vezes você já disse isso para alguém que precisou de você? Quante volte tu hai detto questo a qualcuno che ha avuto bisogno di te? Porque nos supermercados, nas igrejas, tem pessoas que de repente conseguem andar, Perché nei supermercati, nelle chiese, magari ci sono persone che riescono a camminare, mas estão pedindo esmola na porta das igrejas aqui na Itália. ma stanno chiedendo elemosina nelle porte delle chiese qui in Italia. Lá na igreja de Aversa, no centro de Aversa, E nella chiesa ad Aversa, nel centro di Aversa, próximo de uma pizzaria, tem uma igreja muito antiga de Aversa. vicino a una pizzeria c'è una chiesa molto antica ad Aversa. E eu fiquei orando lá umas 3 horas naquele dia. E un giorno sono rimasto lì per 3 ore a pregare E eu me lembro perfeitamente o motivo que eu estava orando. Nós tínhamos um escritório lá. e io mi ricordo perfettamente il motivo per il quale stavamo pregando. Avevamo un ufficio lì E naquele dia o escritório estava alagado com muita água. e in quel giorno l'ufficio era allagato, pieno d'acqua. E nós tínhamos que pagar o aluguel naquela semana e nós não tínhamos dinheiro. E noi dovevamo pagare l'affitto in quel mese, in quella settimana, non avevamo i soldi. E eu falei para Deus, Senhor, eu não vou sair daqui enquanto o Senhor não me der uma direção do que fazer. E io ho detto a Dio, Dio, io non me ne vado da qui fino a quando mi dai una direzione sul cosa fare. Aí eu vi um homem, não é italiano, é estrangeiro, Allora io ho visto un uomo, non era italiano, era straniero, umas 4 horas da tarde, 4 ore, alle 4 del pomeriggio. ele no beco do escritório, Lui nell'angolo dell'ufficio, porque eu vinha andando atrás dele, perché io camminavo dietro di lui,
Ele andava normal, E estava lui andando normal. camminava normale, camminava Ia se aproximando da igreja e ia começando a fazer isso. mentre più arrivava verso la chiesa ha iniziato a fare così. E quando chegou próprio diante da igreja, ele não sabia nem andar mais. E quando è arrivato davanti alla chiesa non sapeva neanche più camminare. E fez aquela cara de doente, E ha fatto quel volto di malato, colocou o chapéu e ficou pedindo na frente da igreja. ha messo un cappello in mano, ha preso un cappello e ha iniziato a chiedere l'elemosina davanti alla chiesa. Eu cheguei perto dele e disse: "Tá tudo bem contigo? E io sono stato vicino a lui e gli ho detto: sta tutto bene? Eu posso orar por você?" E gli ho detto: posso pregare per te? E ele me respondeu: E lui mi ha risposto: "Eu não parlo italiano." io non parlo italiano. Ele não aceitou a minha oração. Lui non ha accettato la mia preghiera. E eu estava pensando quantas pessoas hoje não receberam as nossas orações. E io stavo pensando quante persone che non hanno ricevuto la nostra preghiera, Dos teus amigos, dos teus parentes, da tua casa que não receberam a tua oração. dei tuoi amici, dei tuoi parenti, della tua casa, quanti non hanno ricevuto la tua preghiera? Uma oração muda a história de homem. Una preghiera cambia la storia di un uomo. E essa oração começa a explosão do ministério de Pedro. E con questa preghiera inizia l'esplosione del ministero di Pietro. Depois dessa oração, Pedro se sente Dopo questa preghiera Pietro inizia a sentirsi muito forte. molto forte. Ele se sente agora usado por Deus. Lui ora si sente usato da Dio. Até o lenço que ele se enxugava, Anche il lenzuolo con il quale si asciugava, a sombra dele. la sua ombra. A Bíblia fala que sobre ele existia uma unção de cura. La Bibbia dice che su di lui c'era un'unzione di guarigione. E por incrível que pareça, essa unção ela está sobre as nossas E vidas. sembra incredibile, ma questa unzione sta sulle nostre vite. Mateus capítulo 10, existe essa autoridade sobre a vida da igreja. Matteo 10 dice che esiste questa autorità sulla vita della Chiesa. Mas a pergunta é: eu estou colocando em prática essa autoridade? Ma la domanda è: io sto mettendo in pratica questa autorità? Nós, quando entendemos essa autoridade aqui, não é pelo que eu tenho, Noi quando capiamo che questa autorità, che non è per quello che io ho, não é pelo local que nós temos ou pelo non è per dinheiro il da luogo che igreja, noi abbiamo, mas é o poder que faz a diferença. ma è la potenza che fa la differenza. Nós precisamos apresentar Jesus com potência. Noi abbiamo bisogno di presentare Gesù con potenza. Nós precisamos levar as pessoas para as células, para o discipulado com potência. Abbiamo bisogno di portare Gesù alle nostre cellule, al discepolato con potenza. As pessoas precisam chegar nas nossas células e sentir a presença de Deus. Le persone hanno bisogno di arrivare alle nostre case, nelle nostre cellule e sentire la presenza di Dio. O nosso discipulado precisa ser a manifestação do poder de Deus. Il nostro discepolato deve essere la manifestazione della potenza di Dio. Eles faziam de uma simples reunião uma manifestação de poder. Loro facevano di una riunione semplice una manifestazione del potere di Dio. Olha só esse outro slide aqui. Guarda solo quest'altro slide. Esse homem, ele passou muitos anos aqui. Vamos fazer um exemplo que essa era a igreja onde ele ficava. Quest'uomo è rimasto molto tempo qui. Ad esempio, facciamo finta che questa è la chiesa nella quale lui andava tutti i giorni. Ok? Ok? E Pedro encontra ele aqui depois de muitos anos que ele era acostumado a vir para cá. E Pietro lo trova qui dopo molti anni che lui era abituato ad andare lì. A Bíblia diz que era La Bibbia dice che era portato un uomo storpio fin dalla nascita. alguém colocava ele aqui. Qualcuno lo metteva là. E isso daqui não mudou a realidade dele. E questo non gli ha cambiato la realtà. Mas Ma um discípulo un discepolo que não tinha dinheiro che non aveva soldi mudou a história dele. gli ha cambiato la storia. Olha só, ele não tinha dinheiro para dar para aquele homem. Guarda, Pietro non aveva soldi da dare a quell'uomo. Se de repente ele desse dinheiro, o cara continuaria lá. Magari se gli avesse dato un'offerta, quell'uomo sarebbe rimasto là.
Ma Pedro oferece algo diferente para ele. Pietro gli offre qualcosa di diverso. Ele oferece aquilo que ele tinha de mais precioso. Lui gli offre quello che aveva di più prezioso. Sabe o que eu entendo aqui, pastor? Sai cosa capisco qui? Se Jesus não é precioso para nós, Che se Gesù non è prezioso per noi, o que nós vamos poder dar para as pessoas quello che noi possiamo dare per le persone é somente dinheiro. è solamente soldi, sono solamente soldi. Nós não vamos mudar a vida de ninguém. Noi non cambieremo la vita di nessuno. Se Pedro tivesse dado dinheiro para ele, Se Pietro gli avesse offerto soldi, a vida dele não teria sido transformada. sua vita non sarebbe stata trasformata. Mas Pedro agora oferece aquilo que ele mais amava. Ma Pietro ora gli offre quello che lui più amava. Quando nós falamos de algo que amamos muito, tudo começa a mudar ao nosso redor. Quando noi parliamo di qualcosa che noi amiamo tanto, tutto inizia a cambiare intorno a noi. Alguns anos, na verdade 2 anos para cá, Da 2 anni eu decidi no meu coração amar, io ho deciso nel mio cuore di amare, admirar, ammirare, interceder intercedere os meus amigos, pela vida dos meus per amigos, la vita dei miei amici, pela vida dos pastores que estão ao meu redor, per la vita dei pastori che sono intorno a me, todos os meus discípulos que Deus tem me dado para cuidar para Ele. tutti i miei discepoli che Dio mi ha dato per prendermi cura di essi. Eles sabem do que eu estou falando, que eu sou o primeiro a admirar cada um deles. Dio sa di cosa sto parlando, io sono il primo ad ammirare ognuno di loro. Eu amo cada um dos discípulos que Deus me deu. Io amo ognuno dei discepoli che Dio mi ha dato. E tudo que eu mais sonho é que todos os sonhos de Deus, as promessas de Deus se cumpram na vida deles. E tutto quello che io sogno è che i sogni di Dio, il progetto di Dio si compia nella loro vita. Não foi sempre assim. Non è sempre stato così. Não foi sempre assim. Non è sempre stato così. Um período eu achava, se eu pensasse dessa forma, Un periodo io pensavo che se pensassi di questa forma, in questo modo, eu estaria concorrendo com alguém. io stavo concorrendo con qualcuno E o Senhor curou o meu coração. e il Signore ha guarito il mio cuore. Se eu estou caminhando com pessoas que eu não admiro, Se io sto camminando con persone che non ammiro, eu preciso rever as motivações do meu coração. io ho bisogno di rivedere le motivazioni del mio cuore. Isso é muito forte para uma igreja que trabalha com discipulado e células. Questo è molto forte per una chiesa che lavora con discepolato e cellule. Hoje, a mensagem que eu estou trazendo para vocês é uma mensagem que vai refletir daqui a 2, 3 anos na vida de vocês. Oggi il messaggio che vi sto portando è un messaggio che rifletterà da qui a 2-3 anni nella vostra vita, Porque daqui a 2 anos nós vamos ter 5 igrejas nessa região. perché fra 2 anni noi avremo 5 chiese in questa regione. Eu tenho certeza do que Deus está fazendo aqui. Io ho la certezza di quello che Dio sta facendo qui E a minha visão é muito clara sobre formação de pastores. e la mia visione è molto chiara su quello che è la formazione di pastori. Então, quando Pedro ele dá para aquele homem Jesus, E allora quando Pietro dà a quell'uomo Gesù, toda a cidade agora sabe que existe autoridade sobre a vida dos discípulos. tutta la città ora sa che esiste autorità sulla vita dei discepoli. Os discípulos não falam, quem fala agora é o que está caminhando na cidade. I discepoli non parlano più, chi ora parla è quello che sta camminando nella città. O que está trazendo a multidão são as pessoas que estão sendo curadas. Quello che sta portando le moltitudini sono le persone che sono guarite. Isso acontece quando a igreja, quando nós entendemos o Questo nosso papel. succede quando noi capiamo il nostro ruolo. Por quê? Olha só esse slide aqui. Perché guardate solo questo slide. Perché l'uomo chiede soldi e non guarigione. L'uomo guarda la mano di Pietro aspettando monete, ma Dio vuole dargli qualcosa di immensamente più grande. Mostra che la Chiesa non dipende dai soldi. Le ricchezze umane non erano la forza della Chiesa primitiva, la potenza di Dio sì.
nós estamos sendo preparados Noi ci stiamo preparando para algo que vai acontecer através das nossas vidas. per qualcosa che succederà attraverso le nostre vite. Você vai ser um instrumento de Deus para levar poder para as pessoas. Tu sarai lo strumento di Dio per portare potenza alle persone. Amém? Amen? Quando nós ouvimos isso, nos traz uma responsabilidade. Quando noi ascoltiamo questo ci porta a una responsabilità. Eu vou dar mais um exemplo, nós vamos estar concluindo. Darò ancora un esempio e staremo concludendo. A Bíblia fala de um homem que La Bibbia parla di un uomo che da 38 anni era infermo. quantos anos? Quanti anni? 38 anos que ele esperou por alguém. 38 anni per i quali lui aspettò qualcuno. De repente você conhece alguém que está esperando você chegar. E forse tu conosci qualcuno che ti sta aspettando. 38 anni di dolore, di dipendenza, di fallimenti, 38 anni di solitudine. La domanda di Gesù: vuoi essere guarito? A pergunta é não repetir o que ele esperava que fosse repetido? La domanda non era ripetere quello che lui sperasse che fosse ripetuto. Quando Jesus pergunta para ele o que ele precisava, Quando Gesù gli ha chiesto di cosa aveva bisogno, ele começa agora a se lamentar, ninguém me levou lá ainda. e lui adesso inizia a lamentarsi: nessuno mi ha portato là. Eu já estou nessa igreja há muitos anos e eu não vi nada acontecer. Io già sono in questa chiesa da tanti anni e non ho visto niente che succedesse. Eu estou servindo Jesus tantos anos, eu não vi nada ainda. Sto servendo Gesù da tanti anni e non è successo niente. Começamos a procurar culpados para algumas situações. Iniziamo a cercare i colpevoli per alcune situazioni. Aí entra um segredo bem aqui. Allora entra un segreto in questo momento. Jesus não leva ele para o tanque, Gesù non porta questo uomo alla fonte, porque Jesus ele vai quebrar paradigmas. perché Gesù vuole rompere paradigma. Jesus ele não está desobedecendo nada quando cura ele instantaneamente. Gesù non sta disobbedendo niente quando lo guarisce istantaneamente. Porque no templo o anjo descia, as águas se moviam, as pessoas entravam e eram curadas. Perché nel Tempio l'angelo scendeva, muoveva le acque, le persone entravano ed erano guarite. Mas Jesus não leva ele nas águas. Ma Preste Gesù atenção. non porta quest'uomo all'acqua, attenzione, Ele cura ele. lui lo guarisce. De repente as pessoas estão esperando que você faça algo tradicional por elas. Forse le persone stanno aspettando che tu faccia qualcosa di tradizionale per loro. Mas aqui nós vemos uma pergunta que muda a vida dele. Ma noi qui vediamo una domanda che gli cambia la vita. Jesus pergunta se ele queria ser curado. Gesù gli chiede se voleva essere guarito. Ele não tinha a resposta certa. Lui non aveva la risposta giusta. Muitas vezes das pessoas que nós vamos convidá-las para ir para a célula, para a igreja, Molte volte le persone che noi inviteremo per andare alla cellula, in chiesa, elas não vão ter uma resposta certa. non avranno una risposta giusta. Mas a pergunta é: você tem verdadeiramente poder na sua vida? Ma la domanda è: tu hai veramente potenza nella tua vita Para mudar, apresentar Jesus para essa pessoa? per cambiare, presentare Gesù a questa persona? Por que Jesus pede isso para ele? Perché Gesù gli chiede questo? Ultimamente eu tenho pensado nisso. Ultimamente ho pensato su questo. Perché non tutti vogliono cambiare veramente. Perché a volte ci abituiamo ai nostri limiti. Perché la guarigione richiede fede. Perché Gesù vuole una collaborazione spirituale, non magia. Gesù parla al suo cuore più che alle sue gambe. Jesus não estava falando a doença daquele homem. Gesù non stava parlando alla malattia di quell'uomo. Não estava falando ao vício daquele homem. Non stava parlando al vizio di quell'uomo. Jesus estava falando à sua alma. Gesù stava parlando alla sua anima. Quantas vezes eu já orei por pessoas com cigarro na mão? Um Quante exemplo. volte, ad esempio, ho pregato per delle persone con la sigaretta in bocca. Pastor, pastor, eu não sei se eu quero realmente.
Oh, pastore, non lo so se lo voglio veramente. sem vontade de mudar. Senza volontà di cambiamento. Quantas vezes eu já orei por pessoas embriagadas? Quante volte ho già pregato per le persone ubriache? Quantas vezes eu já orei por mortos Quante volte ho già pregato per dei morti e não tive nenhuma resposta? e non ho avuto nessuna risposta Porque eles estavam mortos. perché erano morti. Mas enquanto eu orava por eles, Deus falava comigo. Ma quando io pregavo per loro, Dio parlava con me. Quando você ora por uma situação impossível, Deus ministra no teu coração. Quando tu preghi per una situazione impossibile, Dio ministra al tuo cuore. Esse é o papel da igreja. Questo è il ruolo della Chiesa. Ontem nós fizemos um evento para 70 pessoas. Ieri abbiamo fatto un evento qui per 70 persone. No final veio um pouquinho mais. Alla fine sono venuti un po' di più. Se de repente você fizer um evento na tua casa para 10 pessoas, Forse tu farai un evento a casa tua per 10 persone Deus vai enviar 20 pessoas. e Dio ne manderà 20. Mas a pergunta é o teu coração como está? Ma la domanda è: come sta il tuo cuore? Eu tenho refletido muito sobre isso ultimamente. Io ho riflettuto molto su questo ultimamente. Por que eu estou aqui? Perché io sono qui? Por que eu estou cuidando de igreja? Perché io mi sto prendendo cura di una chiesa? Por que eu aceitei a missão no meu coração? Perché io ho accettato la missione nel mio cuore? Porque tantas vezes é tão difícil. Perché tante volte è molto difficile. É muito mais fácil abandonar. È molto più facile abbandonare. Mas o Senhor tem ministrado no meu coração isso aqui. Ma il Signore ha ministrato al mio cuore questo. Não funciona. Aspetta. Ancora una volta. Ho detto a Tommy di cambiare questa cosa. Mi puoi passare? Deus tem uma resposta para nós hoje. Dio ha una risposta per noi oggi. Vai, pastor. La risposta dell'uomo è: Signore, io non ho nessuno. Non risponde sì o no. L'uomo parla della sua solitudine, parla dei suoi fallimenti. Non ho nessun aiuto umano. Ogni volta uno scende prima di me, una frustrazione continua. È il grido di chi ha perso la speranza. O Senhor falou comigo assim. Il Signore mi ha detto così: Muitas pessoas boas vão chegar sem esperança próximas de você. molte persone arriveranno a te senza nessuna speranza, Decepcionadas, deluse, feridas. ferite, E você precisa ser curado e tu hai bisogno di essere guarito para curar essas pessoas. affinché tu possa guarire queste persone. Eu entendi que o poder está na cura. Io ho capito che la potenza sta nella guarigione. Se nós não somos curados como igreja, Se noi non siamo guariti come Chiesa, nós vamos nos iludir com uma falsa religião. noi ci illuderemo con una falsa religione. Vamos falar de Jesus aqui Parleremo chorar, di Gesù e choramos em casa. e piangeremo qui e piangeremo a casa nostra. E não é o que Deus quer de nós. E non è quello che Gesù vuole da noi. Ele tem pessoas que vão mudar a história dessa nação. Lui cerca persone che cambieranno la storia di questa nazione. Nós vamos caminhar em uma palavra de Deus. Noi cammineremo in una parola di Dio. Vamos ver se funciona agora. Gesù Tecnologia. non guarisce secondo le tradizioni, nessuna piscina, nessun rito, solo parola e potenza. 38 anni di sofferenza non limitano Dio. Dio non guarda quanto tempo hai sofferto, può liberarti oggi. Lucas, tira essas coisas aqui, filho. Hoje, enquanto eu estava orando aqui, Oggi, mentre pregavo,
O Senhor colocou no meu coração de fazer uma adoração no final sobre palavras proféticas. Dio ha messo nel mio cuore di fare alla fine un'adorazione su parole profetiche. Eu gostaria de convidar você a ficar em pé nesse E momento. mi piacerebbe invitarti ad alzarti in piedi. Tem algumas pessoas que têm o dom da palavra profética. Ci sono le persone che hanno il dono della parola profetica. E o Senhor colocou no meu coração que vai manifestar no coração dessas pessoas algo que Ele já está fazendo. E il Signore ha messo nel mio cuore che manifesterà nel cuore di queste persone qualcosa che già sta facendo. Existe uma unção de cura e libertação nessa noite. Esiste un'unzione di guarigione e liberazione questa sera. E nós vamos começar a fazer um tempo de adoração agora. E noi inizieremo a avere un tempo di adorazione in questo momento. Nós vamos deixar o microfone ali no púlpito ligado. Noi lasceremo il microfono sul pulpito acceso E nós vamos fazer uma intensa adoração. e noi faremo un'adorazione intensa. E nós vamos clamar ao Senhor nessa noite. E noi clameremo al Signore in questa sera. Vamos buscar a presença dEle. Cercheremo la sua presenza Vim até que Ele possa manifestar a sua voz entre nós. affinché Lui possa manifestare la sua gloria su di noi. Nós vamos tirar esse tempo de adoração agora. Noi separeremo questo tempo di adorazione ora. E eu quero encorajar você a exercitar isso que está dentro de você. Io voglio incoraggiarti a esercitare questo che è dentro di te. E se o Espírito Santo colocar no teu coração de pegar o microfone, de orar por algo que você está sentindo, E se lo Spirito Santo mette nel tuo cuore il desiderio di prendere il microfono e pregare per qualcosa che tu stai sentendo, eu quero que você obedeça a voz do Espírito. io voglio che tu obbedisca alla voce dello Spirito. Nós não vamos nos preocupar com o tempo nesse domingo. Non ci preoccuperemo con il tempo in questa domenica. Se de repente você tiver algum compromisso e quiser sair, Se per caso devi uscire, che hai un impegno, esse domingo vai ser um domingo especial. questa domenica sarà una domenica speciale. Não fique com raiva da gente, Non arrabbiarti con noi, mas nós queremos obedecer a voz do Espírito Santo. ma noi nessa vogliamo noite. obbedire alla voce dello Spirito Santo questa sera. Ele vai quebrar o protocolo dessa cera. Lui vuole rompere il protocollo questa sera. Ele vai se manifestar entre nós. Lui si durante esse manifesterà tra di noi questa sera. momento. E nós queremos ter o nosso coração aberto para ouvi-lo e senti-lo. E noi vogliamo avere il nostro cuore aperto per ascoltarlo e sentirlo. Em o nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Ti sto aspettando qui. Ho già chiuso la porta, puoi venire. Ti aspetto perché tu faccia ancora ciò che fai sempre in me. Il mio cuore è aperto per te. Ti prego, vieni e riempi questo luogo. Ti dono tutto quello che io sono e ciò che un giorno